Vai Lello, vai! Vai Lello! Bravo Lupo! Bravo Lupo! Bravo Matturi! Vai Lello, vai! Vai Lupo! Bravo Lupo! Vai Lello, vai! Bravo Maestro! Bravo! Vai Lello! Parti! Vai Lello, vai! Bravo Lupo! Bravo Maestro! Barquirt! Asci Kindle! Go Lello! Coming! Come! Come! Grazie. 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 Al te uradi na kraju, jebo, sramota, jebo, te krasi, jebo. Sad će ti kaži što. Vrš. Grazie.